Il centro culturale più importante della metropoli è il Lincoln Center, un imponente complesso di otto isolati che, tra sale da concerto e teatrali, è in grado di ospitare ben 15.000 spettatori. Teatro, musica e danza hanno qui alcune delle loro sedi più prestigiose, il Metropolitan Opera House, uno dei teatri d'opera più importanti del mondo, il New York State Theater e la Avery Fisher Hall, sede dell'orchestra filarmonica della città, nucleo centrale del Lincoln Center e la Plaza, animata nel periodo estivo da numerose manifestazioni all'aperto.